Ostro Gallia, Ostro Gallia... Ah! Eccolo! Andiamo in Orto Gallia! Ernest, si parte per l'Orso Gallia! Sbrigati! Celestine! È questa l'Orso Gallia, il paese dove sei nato! L'Ostro Gallia, Celestine! Vedrai, qui è sempre festa e c'è musica dappertutto! Questo è il motto dell'Ostro Gallia! Così è e sempre sarà! Polizia musicale! Uso di note vietate! Si va dritti in prigione, Orso mio! Ma che cos'è questa storia? Ancora caccia di note? Mi fa sol! Acciuffatela! Ora c'è solo una nota autorizzata! Ma è un'assurdità! Così è e sempre sarà! Totò! Sorvegliatelo! Forse ci condurrà da Mifasol! Ma... ma... ma è suo figlio! È un mostecista! Mifasol è ricercato per resistenza musicale! Parola d'ordine? Ma io non la so! Sbagliata! Non possiamo andarcene! La resistenza musicale ha bisogno di noi, Ernest! Salestine! Se circa le notte troverà la melodia!